Paola Pitalis Lo stesso vestito. Cara amica mia, ho sentito il tuo dolore trapassarmi il fianco e fermarsi nello stomaco come una lancia sanguinante. Li ho visti, i tuoi occhi spenti e la tua voce gridare al vento muta. Ti ho vista persa mentre con le unghie cercavi un appiglio per non cadere nelle fauci dell'inferno. L'ho visto il tuo passo silente nell'erta via della sofferenza perché, sai, le madri che piangono un figlio hanno tutte lo stesso vestito.